qui è il caso di analizzare in dettaglio i principi teorici e le tecniche applicative dell'astrazione e della selezione, peraltro illustrati ed esemplificati da Armando Casati in una vasta pubblicazione. Basti dire che il metodo si basa sul principio della giusta posizione a tratto divisionistico di alcuni colori puri fondamentali, quali colori disposti a segmenti opportunamente diradati o infittiti nella trama e orientati nel ductus, chiudono le lacune realizzando un neutro, che oltre alla caratteristica della diversificazione tecnica e dell'immediata riconoscibilità, offre il vantaggio di un tessuto pittorico dinamico e vibrante, però obiettivo, perché fondato non sulle variabili del gusto, ma sui valori della cromia pura e sulle leggi scientifiche della percezione ottica. Si trattava senza dubbio di un avanzamento di rilievo nel difficile settore del trattamento delle lacune e i vantaggi della selezione e dell'astrazione, applicandosi la prima nelle piccole mancanze, dove la lacuna è ricostituibile nella sua realtà cromatica e formale, la seconda nelle mancanze più vaste, dove qualsiasi ipotesi di ricostruzione sarebbe arbitraria. Apparvero presto evidenti, soprattutto se confrontate con le tecniche tradizionali del neutro variamente colorato e intonato. E valga per tutti un solo esempio: la scultura lignea del Bargello raffigurante un santo vescovo risultava dalla pulitura devastata da vaste lacune che maculavano sgradevolmente il piviale dorato, il quale avvolge il vocabolo liturgico fulgidissimo da annoverare tra i prodigi decorativi più stupefacenti del nostro Trecento, tutta intera la ieratica immagine, così che quest'ultima affidava gran parte del suo fascino e la sua stessa ragion d'essere alla completezza della decorazione. Splendido gomitolo d'oro che non tollerava strappi o interruzioni. L'uso di colori neutri e sottotono avrebbe certo attutito l'emergenza brutale delle lacune, ma avrebbe prodotto inevitabili effetti di generale appiattimento. Risultati migliori ma non ottimali. Avrebbe assicurato l'impiego del rigattino, in questo caso però difficile da applicare, a motivo del complicato andamento plastico delle superfici. In altri tempi si sarebbe provveduto, senza troppi scrupoli, alla doratura, con tecniche tradizionali, delle parti mancanti e poi all'invecchiamento artificiale delle medesime. Inutile dire che tali procedimenti, inaccettabili dalla coscienza critica moderna, perché arbitrari e falsificanti, non potevano neppure essere presi in considerazione. Si decise così di sperimentare il metodo della colmatura delle lacune con la selezione effetto oro. I tre colori fondamentali costitutivi della cromia dell'oro, e cioè il giallo, il rosso e il verde, distesi a trattini uno dopo l'altro, senza però coprirsi completamente, restituiscono alla percezione ottica la miscela dei loro pigmenti puri, così da rendere l'effetto dell'oro in foglia, dove il giallo del metallo è rettificato dal rosso caldo della preparazione a bolo ed esaltato da una fredda trasparenza verdina. Al contempo la tessitura orientata dal tratteggio a seconda dei casi verticale, orizzontale, obliquo o circolare, può adattare la stesura della selezione alle modulazioni anche più complesse delle superfici plastiche.